E niente, quindi è stato molto utile Memorizza, accelera No, volevo parlare con cosa E allora raga, che cazzo è cambiato? Io qua comunque mi piglio gli schiaffi Non c'ho voglia di evocare qua al break il folle Vieni Margaret Ci gasiamo Orca mad**a E niente, essendo che mi sono quasi rotto il cazzo Evoca alleato Ah, ma non ho letto chi era Vediamo se è lo stesso che mi ha appena menato malamente poco fa No Stregone Roger Buongiorno Aspetti, com'è che ci si inchina? Te Duma Facciamo così, tu te le prendi e io lo picchio Mi sono quasi rotto il cazzo Hai capito? Stregone bestiale Torco di... No, fagli il riposo Veloce Fagli il riposo Eh, che culo Vabbè, non gli tolto niente raga Che palle raga Che palle raga Pronto? Eh? Ma dove inizio qua? Primo passo Bacino di evocazione operativo Ora Tu metti il tuo segno di evocazione Poi quando l'hai messo io ti chiedo di stare In silenzio finché non ti evo... Finché non sei nel mio mondo, praticamente Ah, però dovremmo... Aspetta, dobbiamo magari impostare una password Aspetta Passo il multigiocatore e scrivi suca Tecnicamente sei come Dark Souls Ma dovrebbe comparire E qua, incredibilmente, non compare una minchia No, io vorrei solo capire se stia sbagliando qualcosa Devo essere... Cioè, devo essere umano Avere cose particolari come Dark Souls No, non mi pare che qua Ci sia quella meccanica lì Pare che sono diventato nero Posso Già c'è qualcosa che non va Ero bianco, sono diventato nero Non è un problema, raga, però Tanto, te sai come si prende l'arma a due mani? Si può Ma sai che ti ho provato l'altra volta? Provo coi tassi di Dark Souls e non lo fa E non lo fa? Ah Ho trovato, eh Se tieni premuto triangolo R1 ti mette due mani Ah, ecco Ok Sì, comunque non abbiamo risolto il problema principale E perché serve quella roba che tu non hai? Per forza L'ho visto su internet, questo lo usava E allora, dimmi che minchia, eh Il rimedio del dito torto invocatore di leva e segnalazione attraverso cui contattare i giocatori di altimondi Allora, io scommetto che è alla tavola della grazia perduta che si compra, ma io non ho soldi No, si compra, forse Tu puoi addirittura crearlo Con delle piante di merda Ah, sì? Vedevo uno che si Sì, vedevo uno che se lo creava Però mi pare che la vende Un tizio che c'è nella chiesa lì davanti Sì, è quella chiesa che vedi dal falò? Ah, sì, sì Da Babbo Natale Ma che cazzo? Oh, tensione Dai fermo, c'è la maga mago Buongiorno Sono io, sono io Come no, raga? Sono potentissimo Posso chiamare il destier? Ah, voglia Campana evoca spiriti Grande, raga Perché io questa cosa qua la cercavo Che cercavo di evocare sta medusa di merda e non me l'evocava Grazie Ceneri di lupi No, questo qui No, non ce l'ha quello Ah, sì, ce l'ha Diventa il debito invocatore Costa, costa migliaia Spetta, porca madre Adesso è tue Per farlo come vuoi Raga, ma hai parlato sopra di fare la maghetta? Qualcun cane, il mio nome Guarda, io mi sono già rotto il cazzo Non ti preoccupare Tranqui Allora Devi farti mille anime Mille anime? Comunque non la vende lui Ma tu non la vende, la vende lui L'ho trovata poi Ma tu non eri cosa, coglione La vende lui E vedi del dito torto invocatore Esatto Che però Che palle Un consumabile Ma dimmi te Ma dimmi te Bloodborne Raga Vieni medusats Andiamo a picchiare Che fai i golbat qua Faccio io mille anime Che figata la medusa Comunque ho deciso Ho deciso la build che voglio fare Sì Ma chi cazzo è che urla qua? Non lo spieghi Sono questi qua che urlano Non si riesce a capire un cazzo Ma te Ma sono i quelli crocifissi che urlano Non ci ho mai fatto caso Se urlano No Ma qua c'è gente Così Comunque Ti dicevo Voglio fare la build qua Dei pokemon Ah sì? Sì sì Basta Voglio evocare Voglio evocare le bestie Il caso Allora Mille anime ci sono E la mappa è andata così La mappa Non la posso aprire Ma che cazzo fa Sto gioco ogni tanto Ma perché Se lui crede Che sei in un combattimento Non te la fa aprire Ma andate a fare Mi faccia De qui di niente a me Perché tipo Sono scappato col cavallo Ma avete tutti i coglioni Io potrò fare un po' Che cazzo voglio E uno me ne dà Non cinque Ma forse cinque Sai cos'è La quantità che lui ne ha Eh ma porco Quindi costa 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 Cinque C'è uno per Raga Tu dici Vabbè Sembra meglio di niente Ho capito Però Gesù Cristo Hai lasciato il segno Di davanti alle scale Della chiesa Dov'è Fai silenzio Un attimo È un concetto Di fare silenzio Devastante Quindi Ora puoi parlare Ospite di dita Più scatafalchi Più scatafalchi Ospite di dita Di cosa non ci stiamo Pisciando oggi Guarda Allora Io te lo dico Stiamo già andando Ah non posso usare Il cavallo Raga Eh esatto Nenca io Ma dio madonna Vabbè ma che gioco Di merda Ma dai Eeeh Perché non possiamo Cavalcare insieme Ma dio fa che gioco Del cazzo Ma però dai Ti sei vestito Comunque dai Eh sì Mi son vestito di straccio Mi son vestito Raga Potrò andare da quello Sì Minchia senza cavallo È un problema Allora Allora Aspetta Aspetta Il cavallo è fondamentale Allora Fondamentale cavallo Minchia No vabbè Ma il cavallo è fondamentale Eh ho visto No raga No raga Però che palle Caldo come un boiler Giusef Uruca Di fa morto Non partito Io non pensavo Che col cavallo Era tutta la minchiata Che lo batti subito Niente Quindi adesso C'è mille anime Raga no Raga non le abbiamo rifatte Quindi io Provo a rimettere il segno Ma temo che sia andata così O riprovo a battermi Sto bastardo A cavallo Però Nesso Vabbè ma ammazza A cavallo Ma allora Come è forte Quella Ok ma allora È forte Non lo mette All'inizio Ma dai Io ti ho detto L'ho fatto Dopo che ho fatto Il castello Il p***o E allora L'ho fatto Eh però Allora Beppe qua Che cazzo Stiamo parlando Cioè Capisci Che c'è Non posso Non posso fare I boss secondari Non posso fare Quelli primari Non posso evocare E che cazzo Posso fare Eh dio della madonna Galleria per il castello Riprovo a fare Boss primari Però raga C'è Gioco proprio Gioco del cazzo A te non hai idea Di a quanto L'ho portato Non te ne fai Un'idea A quanto ti ho portato Ero alla P di presagio La P di porco Che cazzo Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.